sono tutti ragazzi benvenuti a questo nuovo video rocket league saremo in due a giocare un gol a testa ok Jacopo anche te sei un gran duratore come quell'altro io sei come Marco come si chiama Marco gran duratore lui si lui non potete capire ok faremo un gol a testa e troviamo la partita e ci vediamo in partita si capisce che è una macchina dell'italia no c'è alfombrero anzi il capparo da muratore no? proprio simbolo italiano no del vecchio che guarda il corso dobbiamo trovare il parrucchino o il bastone o il bastone con il parrucchino inizio io prima hai giocato solo te ti faccio mangiare dei pallini due contro due ovviamente siete in tre contro uno due contro due ok andrà avanti lui perchè lui è più bravo di sicuro non è vero bravissimo sto giocando io eccolo no che febbi ma ti spagano febbi fanno tutti a cagare amicini ecco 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 assist vuole avere l'assist io come? ecco il tuo assist ma anche lui sa come ok ecco è più ok fanno continua ecco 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 Tranquillo no? Boh Addio connessione interrotta Primo più Che cosa è successo? Non lo so Magno No No C'è la altura C'era meglio che non No Attraverso Noi rivediamo questo è bello dai Sembra che sia iacca Ok ora è Jacopo che gioca La bravura E' la terza partita che faccio Ahahah Vedi stiamo con una gente molto professionistica Si Ma anche loro mi vedo che non sono poi il re del No Eh Io la tocco una volta a partita Non è dietro, non è dietro, non è dietro, non è dietro Grande Grande Prena Che...che...che...fatti tu non hai fatto Questo non ho io Eh Eh ahahahah Oh Anche se non scherzi eh Guarda lo… Eh pantesco Da scettino Va qua lì andrì E ora Ho più tempo Quello lì con le corne è molto più professionistico Una rovesciata No ci sta ci sta C'è il turbo Sì ma è rascosta Vabbè è uguale meglio Guarda Ottimo Ok ok Siamo professionistici Siamo professionistici Stiamo facendo solo Mi sento fiero Le l'ho fermata Hai visto? Ma se io ti faccio Così mi salta così Mi salta così Mi salta in alto Incredibile Incredibile Non è scritta molto Non è neanche lo caldo Vai lì l'ho Il mago di otto Bravo eh dai Eccolo eccolo No a palo No Non è detta Mi è arrivata anche lì L'oltre Mi ha fatto niente Mi direi perché l'hai colpita Nooo Sono poteriosi Una frenata Si è andato a sbagliato Qua è il gocchino Nooo Se no è lì la goglia Vai Se l'ha passata Aspetta vado al centro Nooo Ma che paratuna Capato Vai vai Ora Sii Perché noi siamo professionistici Guardala Io vado via No E questo non è stato abbastanza pulito Sono sempre io che gioco Perché gli altri Scusi che non subiamo golla Noi abbiamo dei cretini Scusi che allora Che cosa fai Ecco l'altra occasione Ok questa partita è stata bella Iscrivetevi Ciao Io non ho mai giocato Se gli ha roti Scusi che Scusi che Scusi che Scusi che Scusi che